Ed ora, Jingle Bars, musica di James Pierpont, raggiamento di Nao Hero e Park. Natale è certamente una delle più conosciute e più belle feste cristiane. È naturale quindi che esso sia stato celebrato in musica non solo da tanti compositori di professione, ma anche in tanti brani popolari, opera di semplici credenti e rimasti più delle volte sconosciuti. Jingle Bars, il brano che vi proponiamo questa sera, pur non parlando espressamente del Natale, rievoca un momento tipico di questa festività. L'immagine della scritta di Pavo Natale, che corre, ha fatto sì che questa canzone diventasse uno dei più celebrati canti natalizi di tutto il mondo. Vi proponiamo questa versione per banda, arrangiata da Nao Hero e Park. Jingle Bars. Grazie. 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 Grazie.